Prima che asciughino, quei due o tre baci sulla fronte, e qui e lì, ti chinerai per bere acqua d'argento dallo specchio, e se nessuno ti starà a guardare, ti toccherai le labbra con la bocca. C'è un tempo in cui più svelto delle dita che lo scultore passa sulla creta, il sangue impaziente ti modella il corpo dal di dentro. Forse stringerai tra le dita i tuoi giovani capelli, e li solleverai sopra le spalle perché somiglino piuttosto a tali, e davanti a loro prontamente correrai là, dove proprio davanti agli occhi e sul fondo estremo dell'aria sta il grande Erto, conturbante e dolce nulla, che splende. Grazie a tutti.